Quante cose stiamo imparando? Tantissime Sono sincero, io sempre ho considerato una cosa di snob Non solo di snob, snobissimo Sì, sì, sì Dovremmo passare di qua Ah, pensavo che dove? Come scendere? Dobbiamo seguire la Eh no, perché si scende di là Perché qua se non la prendi dritta e rischi di capotare Sì Ho capito questo Se l'hai fatto male stai intorno a questa istanza e questa è la piazza gialla Sì